Andiamo, vieni, questo è il nostro momento. No, ho paura, ho paura. Muoviti, dai. Guardi che lui c'è una rivolteva vera, mica finita. Oh mamma mia, sono un po' tranquillo. Ecco. Momentum, no, non c'ho il calambuco. Vieni, prendimi. Non sono pratico io. Non puoi essere scopido. C'è lui. Ma è per questo che dobbiamo farlo. Quando ci vedrà far l'amore, gli prenderà un colpo e morirà. Siamo sicuri? Su, violento. Allora, allora, allora lo faccio. E senta, stringimi. Non mi ricordo più niente, mi dà qualche indicazione fondamentale. Dai, è possibile che non ti ricordi come si fa. Vieni, su. Allora, comincio dall'alto. Ma senta, mi dica almeno com'è il movimento. I piedi com'è, dove li metto? Perché è una trentina d'anni che non esercito. Lasciami, lasciami. C'è? Guido Baldo, voleva approfittare di me questo brutto. Piccio bastardo maledetto, hai approfittato di mia moglie, eh? Ma guardi che è stata lei, sa? Ma io ti ammazzo, hai capito? Io ti ammazzo, ti spoppolo il cervello. Piccio bastardo schifoso. Cipio. Come? Cosa ha detto? Cipio. E cosa vuol dire? Beh, cipio sarebbe l'equivalente di culatone a Milano, busone a Bologna, ricchione a Napoli, via dicendo, ecco. Ah, grazie.